Sì, si sta andando, dove stai? Sono qua, però c'è un ragno Oh! Allora stai vicino a me perchè anche sto sentendo un ragno Mi sa che tu sei sotto di me Qua è pieno di loot, però c'è il ragno Raga, raga, raga Vedo il ragno Minchia, ma dove siete? Sono nella cucina sotto le scale C'è il ragno sulle scale Allora ci sono letteralmente tre paia di scale qua Il ragno è morto Gli ho lanciato un uovo ed è morto Guarda il bro C'è un ragno Comunque due piani su Due piani su e pieno di loot Sono all'acqua e raggi Lo voglio o no lo devo affrontare Sei vivo? Sì Sei vivo? Sì Sì, son vivo Ho dovuto fare l'egit Dove sei? Minchia Ehi, son qua Che paura È tutto acceso Com'è? Com'è? Qua fuori? Oddio Ma sta sparando le api Secondo ho visto un'alveare e ho sbagliato Ecco il cos'è un'alveare Voi state safe State voi E cercate di stare qua dove sono io Perchè secondo me vi vede dentro l'alve che spara Ehm, se fai no Se fai no con la faccia ti teleporta No, facciamo cos'è Se faccio un intero giro cos'è Ok Questa parte non è Questa parte non è Questa parte mogli partite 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 no hai capito culo fremo a che sto scusa per l'ultima volta capito capito Sì. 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 maa ti ho rubato una taccia, una taccia in loro salva... salva... lascio... eh Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. So pesantissimo! No! No! Malla mia! No! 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 Ed eccoci qua! No! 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 Cazzo! Che ho preso la Gold Bar! Quasi babbulino si è preso una small bar No, merda, dov'è? E' perché piano da puoi entra, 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 entra Ci sto trovando Ammi! D'era Ho visto Oh cazzo Ma che cazzo, ma che cazzo, ma che cazzo Prete una pala, veloci Zucca La tecnica segreta Oh cazzo Eh, non so dov'è Nessuno sa dov'è Sotto terra Ottimo Nessuno sa dov'è? Torniamo No aiuto mi stanno portando via sono delle urgesi a raffaire e ho un nuovo che casino sono tanti mi hanno abbandonato mi sono troppo so felice con il mio numero 10 tu c'era mi hanno abbandonato ma di qua di qua si esce l'entrata lascia la testa, ce la devo lasciar vedere da scala, per noi che la città ancora io non sapevo ci possiamo Alla iGest era spostato il coil, il coil non risultava bene, il visuale e roba del genere mi ha ucciso Disastroso Come le apici in mezzo? No, sono in mezzo, non si è vicino, sono lì Pasqua è morto, si sono incasinate Porco, dici, no Fermati Fermati Sono pesante Alla me ci sono due oggettoni giganti Sono lì davanti a te le api Ok, ascoltami, io provo a furtare le vie Non provi niente Tu non provi proprio un cazzo No vi prego, c'è un'altra via Senti che rimbobbo Dove siete? A dritta Probabilmente è tipo... Il cineva Si Perchè ma quanti sono? Non c'è neanche una copertura Non c'è neanche una copertura Oh, ma quanti sono? Non è così terribile Non è servito a niente però Adesso eh, non è così terribile Non è così terribile Anche Pasqua ha fatto questa figlia Ah sì? Io ho rischiato due o tre volte Non dobbiamo tornare a casa Vai in un altro gioco No vieni Vieni a prenderci Vieni in azione Vieni a prenderci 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 Vieni a prenderci